Mare fuori, Massimiliano Cagliazzo e Elena D'Amario, la d'amore sui social e la reazione dei fan. Ancora nessun bacio in pubblico, ma Massimiliano Cagliazzo ed Elena D'Amario continuano ad infiammare il gossip. La relazione tra i due è ancora top secret ma sui social l'attore star di Mare Fuori e la ballerina professionista mostrano già molto intensa. Ai fan, infatti, non sono sfuggite le parole al miele che Elena ha dedicato alla sua fiamma. Elena D'Amario e Massimiliano Cagliazzo avrebbero dunque confermato la loro relazione pubblicamente. L'occasione è stata una foto postata dal giovane attore su Instagram. Massimiliano ha condiviso con i fan la gioia di aver vinto il Chuck D'Oro come miglior attore under 30. Tanti i commenti di chi ha voluto congratularsi con Cagliazzo, ma tra tutti spicca quello di Elena D'Amario. Tutti vediamo e sentiamo la tua luce, ha scritto la ballerina. Non manca la replica dell'attore, la tua con me. Scrive lui. Galeotto, quindi, il commento che conferma che tra i due ci sia tanto rispetto e magari, grande amore. Siete una coppia splendida, si legge, poi, tra i commenti. Si poate-mi dau totul peste cap, ca poate fac doar lucruri care-mi plac. Poate non mi brac la costum, poate non mi spug minciun Sunt liberi sa fiu stapan, pe ce fac si ce spun Sti, nimic nu mai e la fel Copilaria s-a maturizat sever S-a lovit pana acum de fel de